purello che danno tutti i fastidio perché vanno a visibilità purello te sei venuto pure di capelli per aver visibilità pelato de merda e non porti rispetto neanche a chi te l'ha data la visibilità pezzo de merda eh? pezzo de merda che non sei altro si porta rispetto ai detenuti e alle donne dei detenuti si porta rispetto pezzo di merda cosa che tu non conosci eh? fai la diretta fai un casino perché non c'hai nessuno davanti quante volte ti ho detto scrivami in privato scrivami pure in privato ma se voglio di c***o fallo con me o scemo non ce lo fai con me o scemo però eh? metti le storie che vieni a Roma e te nascondi in arbergo eh? te nascondi in arbergo scrivi ma non viaggia a Roma eh? tu non devi far comandolo se vedi che stai a Roma e nessuno è venuto dimma a me? merda te vengono un perro ragazzo ma hai un tocchiato merda ma hai un tocchiato ma per c***o vediamo vincere l'opera in Italia no? ma vediamo vincere l'opera in Italia no? ma vediamo vincere la bira sono del merda te lo ma vuoi vincere la bira tutto da l'altro che qua mica viene ma che ditevo di io no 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 no